Sedani del pastificio artigianale Alte Valle Scrivia con Triglie e Carciofi. Stanno e te son contento Tutta se strilevanti adorme inciuse ma Nete del sentimento Ti te feta per amare. Veni bella dai castelli Se n'andiamo ciancianì Che è una vista che è in silenzio Sinfonia di Cardellì In tenombra di una cresa S'ascondiamo merati Non è verde manco a lunga Se è sedemmo due baci Fra i gusti e già anche vei Che vanno portando il vento Mi imbrego senza bene Poi tanto me sento Ma se però servise Giogia di Stubartù Sai anche un ci contento Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti